Mi sono lasciato con Dalila, l'ho amata tanto io Dalila, però abbiamo deciso per entrambi che fosse meglio per noi finirla qua perché comunque c'erano dei disguidi tra i nostri rapporti, vi chiedo di rispettare Dalila, di non rompergli il cazzo perché per me è stato tanto, voglio evitare che se ne parli troppo, io comunque ci sono stato molto bene, ho vissuto più di un anno molto bene, lei mi ha dato tanto come ragazza, lei era una ragazza perfetta ma purtroppo tra di noi c'erano tante incongruenze e quindi abbiamo deciso di finirla qua, io la ringrazio tanto perché per me è stata tanto, è stato consensuale da entrambe le parti, io ho deciso di parlargliene e lei ha capito la situazione e abbiamo deciso insieme che fosse meglio così per entrambi, assolutamente, per me è stato tanto, comunque rimarrà il mio primo amore Dalila, rimarrà il primo amore della mia vita. Io le auguro il meglio perché le voglio ancora tanto bene, comunque io ci tengo ancora tanto a lei ma comunque era giusto così per entrambi e direi inutile continuare mentendo a noi stessi.